Qualche mese fa, facendo il tagliando alla mia Ford Focus ST 2003 Turbo, ho notato un dettaglio molto interessante. Ho inserito in coppa dell'olio l'olio motore previsto da casa madre, stessa specifica. Improvvisamente però mi sono accorto di un dettaglio andando a guardare il cruscotto, ovvero la pressione dell'olio. Cosa è successo? Al regime di funzionamento, quindi in temperatura di 90 gradi, al minimo, col motore al minimo, la pressione dell'olio era diminuita di circa 0,1-0,2 bar. Com'è possibile? Il precedente proprietario aveva usato comunque un olio con la stessa specifica di viscosità a caldo. Perché questa differenza? Bene, questo dettaglio quasi insignificante mi ha scatenato l'idea di questo video, ovvero approfondire in maniera super dettagliata un argomento molto discusso e molto dibattuto, ovvero quello degli oli motore. E in particolare guardalo fino alla fine perché ci addentreremo in una miriade di dettagli tecnici, durerà un po', quindi siediti comodo e iniziamo. In particolare vedremo le seguenti punti. Vedremo innanzitutto un minimo di teoria di attrito e lubrificazione, vedremo poi una curva fondamentale per capire il funzionamento tecnico di un olio e poi ci addentreremo nelle specifiche degli oli, quindi specifiche OEM, specifiche SAE, gradazioni a caldo e a freddo e soprattutto composizione degli oli, come sceglierli e cosa guardare a livello tecnico in una scheda di un olio per fare una scelta davvero, davvero consapevole da maestro motorista. Perciò cominciamo subito e per cominciare dobbiamo parlare appunto di attrito. Guardiamo un attimo questo grafico che ho preparato. Sostanzialmente una qualunque superficie metallica non sarà mai perfettamente liscia, come vedete qui in questo schema, ma una superficie che può apparire apparentemente liscia anche alla vista e al tatto, in realtà presenta una serie di creste, di picchi e di valle. La superficie non è omogenea, ma ha appunto una conformazione di questo tipo. E in particolare c'è un parametro ingegneristico che spiega perché, come quantifica appunto il grado di rugosità superficiale, un parametro fondamentale che è, attenzione, una scelta di progetto, ovvero questo parametro viene deciso a tavolino dall'ingegnere che sta progettando quelle determinate componenti anche in un motore. Più avanti vi faccio capire perché. Sostanzialmente una rugosità superficiale può essere grezza, sgrossata, ovvero quando viene inizialmente tagliata dalle macchine utensili, una superficie finita, molto standard per accoppiamenti non particolarmente stretti, importanti a livello di tolleranze, e poi si va su superfici rettificate o superfici super finite. 0,8 già è un parametro molto molto spinto in termini di rugosità superficiale. Come si ottiene una rugosità superficiale così bassa? Ovvero si appiattiscono tantissimo tutte queste creste e queste valle che avranno appunto un'altezza media molto più bassa. E per arrivare a un tale livello di finitura, ovviamente il processo produttivo e ingegneristico che porta alla produzione del pezzo e alla sua lavorazione finale, ovviamente cambia tantissimo, sale tantissimo. Quindi questo è un fattore fondamentale perché in un motore ci sono tantissime parti, tantissimi componenti che lavorano per strisciamento, moto reciproco, l'albero motore sui suoi supporti di banco, la biella sui suoi spinotti di biella, sui suoi supporti di biella, sull'albero motore, la superficie per strisciamento del pistone, delle fasce elastiche sulla canna del cilindro, lo strisciamento tra le ogive dell'albero a camme e i piattelli delle valvole e così via. Potrei citarne tantissimi di altri di questi accoppiamenti. Capite bene che quando un produttore di un motore appunto sceglie un olio con gradazione che può sembrarvi strana, può sembrarvi troppo liquida come si sente dire oggi, ad esempio nuovi motori ibridi di moderna concezione giapponese addirittura si sono spinti a un olio 0W8, 8 è il numero di viscosità a caldo più basso finora mai prodotto in un olio.
Ma ovviamente questo è possibile perché sicuramente la progettazione delle componenti interne del motore consente l'utilizzo di questi oli qua, e più avanti nel video capiremo bene perché e come è influenzata, ma la rugosità superficiale, la progettazione dei componenti di un motore, delle pressioni dell'olio, dei condotti dell'olio che generano pressione e delle tolleranze tra gli accoppiamenti è uno di quei fattori che determina la possibilità di utilizzare appunto oli con viscosità molto basse rispetto a quello a cui eravamo abituati 10-20 anni fa, 30 anni fa. Quindi non scandalizziamoci, questo è uno dei fattori. Dopodiché dobbiamo parlare dei regimi di attrito. C'è un attrito appunto di superfici solo metalliche, quando le creste e le valle appunto si toccano direttamente, ovviamente in presenza, anzi in totale assenza di lubrificazione, per esempio la rotaia, le ruote di un treno sulla rotaia. Ovviamente si genera molto attrito e molto calore in queste situazioni e non è assolutamente indicato l'utilizzo in un motore a combustione interna. Dopodiché c'è l'attrito limite, dove si comincia a instaurare una sorta di attrito che è mediato appunto soltanto sui picchi di queste creste, di queste valli, ma ci sono degli spazi, diciamo, più ampi tra le due superfici a contatto, e questo in genere sono strati superficiali naturali, quindi ossidazione o altri fenomeni, quindi ancora non è in presenza di un vero e proprio lubrificante. Quando si comincia ad avere una piccola sottile pellicola di lubrificante, già si può parlare di attrito misto. In questo caso l'attrito è leggermente mediato in quelle parti dove una cresta è a contatto, non è a contatto con un'altra cresta, magari con l'altra valle dell'altro componente, ma comunque ci saranno dei punti in cui le superfici andranno a contatto tra di loro, come evidenziato qua, perché la pellicola lubrificante non è abbastanza importante da causare appunto il regime, quello successivo, che è appunto l'attrito fluido oppure idrodinamico, elasto-idrodinamico, dove c'è una separazione completa con pellicola di lubrificante, che è questa che vi evidenzio sostanzialmente in rosso. Questa è la pellicola, il velo di lubrificante tra le superfici, e appunto non ci sarà alcun contatto fisico tra i due componenti. E questa cosa appunto determina il corretto funzionamento di tutte le parti a contatto in un motore, che appunto non devono essere a contatto. Un accoppiamento tra albero motore e supporti di banco non deve prevedere strisciamento o attrito, neanche limite in funzionamento ordinario del motore a regime, perché sarebbe disastroso, anche considerando le forze a cui in gioco è sottoposto un albero motore in termini di spinta delle bielle su di esso, oltre ai regimi di rotazione che sono elevatissimi, 2, 3, 6, 7000 giri al minuto, causerebbero appunto danni gravissimi a qualunque componente che si trovi a regime in funzione anche soltanto misto, per non parlare di attrito secco, ovvero in assenza di lubrificante. È quello che succede quando per assenza totale di lubrificazione si va al cosiddetto grippaggio, ovvero le superfici generano così tanto calore per l'attrito che sviluppa il loro contatto durante il movimento, che appunto si fonde il materiale e si fondono l'una con l'altra fino a non poter più lavorare, appunto si saldano assieme e il motore si spegne, si distrugge. Questo è il grippaggio sostanzialmente. Dopo aver capito questo, dobbiamo parlare della curva di Strybeck. Curva di Strybeck è un argomento fondamentale, anche questo in realtà, per capire come funziona la lubrificazione in un motore e perché vengono fatte determinate scelte. Andiamola a vedere subito. La curva di Strybeck è una curva, questa qui evidenziata, che vi ho diciamo anche riportato qui in rosso accanto. È una curva che descrive l'andamento del coefficiente di attrito rispetto a un numero che dipende da parametri operativi del motore, che sono appunto la viscosità dell'olio in quel preciso punto operativo, la velocità dei componenti a contatto l'uno con l'altro e il carico, ovvero la forza tra i due componenti, accompagnato da un grafico che vi descrive l'andamento dello spessore del film lubrificante. Descriviamo questo grafico perché è abbastanza esplicativo.
Partiamo da un punto zero, ovvero assenza di film lubrificante completo, quindi nessun tipologia di attrito mediato, un di attrito secco, diciamo. In questo caso qui il coefficiente di attrito è elevatissimo. Ovviamente tutta questa zona qua, la zona 1 fino a qui, è assolutamente da evitare. Un qualunque funzionamento prolungato in questa zona qui causerebbe sicuramente la distruzione, il grippaggio del motore o del componente interessato. Dopodiché, all'aumentare dello spessore del film lubrificante, quindi in questa zona qui, la 2, quindi lo spessore lubrificante già si sta cominciando a creare, si ha un attrito misto, quello di cui parlavo prima, questo qui. In questo caso si ha una diminuzione molto repentina del coefficiente di attrito fino ad arrivare a un punto minimo che si troverà qui nella zona 3, dove il film lubrificante sarà ancora più alto e si ha un perfetto attrito elasto-idrodinamico. Questo punto minimo, lo andiamo a vedere qui, è il punto in cui si cerca di far lavorare il più possibile i motori per un determinato semplicissimo motivo. Si è già nel range di lubrificazione elasto-idrodinamica, come vedete qui, in questo punto qui. Da partire da questa curva, da questa che vi metto in blu, ovviamente si ha già una protezione dei componenti perché si è in regime idrodinamico, quindi un regime dove lo strato d'olio, questo qui, è completo tra i due componenti e vi permette appunto di avere una lubrificazione sicura, nessun contatto tra i componenti stessi. Quindi questo punto già si trova qui dentro, quindi già avete protezione, ma avete il grande vantaggio di avere il minimo coefficiente di attrito, quindi si ha la protezione totale del motore, dei suoi componenti, di quell'accoppiamento in particolare, avendo il minimo attrito, quindi il minor consumo di carburante, il minor spreco di energia da parte del motore in attrito e quindi anche riduzione dei consumi e delle emissioni. Andare a cambiare una specifica di viscosità di un olio su un motore standard che funziona in condizioni operative standard, andare ad aumentare, come si pensa spesso, la viscosità non comporterà alcun beneficio al motore, perché i progettisti di un motore sicuramente faranno test a bancoprova molto intensivi per far sì che in qualunque condizione operativa il motore si trovi a lavorare qui dentro, in qualunque sua condizione operativa standard, ovvero temperature dell'olio tra il minimo e il massimo consentito finché la centralina poi comincia a attuare strategie di diminuzione della potenza per diminuire la temperatura dell'olio e in condizioni appunto di utilizzo normale, regime di rotazione e potenza di serie della vettura. Quindi andare a cambiare la viscosità dell'olio, per esempio, verso l'alto, non farà altro che farvi spostare lungo la curva da questo lato, che causerà sì un livello uguale di protezione dei materiali, perché l'importante è non andare in questa direzione qui, ovvero dall'altro lato, lo faccio in rosso, andare da questo lato qui sconfineresti in attrito misto e potrebbe essere pericoloso. Ma aumentando la viscosità si va verso destra, quindi si avrà uno strato di lubrificante più spesso, una protezione identica che non cambia a livello tecnico, ma un aumento molto importante dei consumi dovuti appunto ai maggiori attriti e alla maggior frizione tra i componenti, dovuta allo strato d'olio che diventa eccessivo. Questo è il preambolo. Andiamo a vedere in alcuni casi come cambia appunto il numero sull'asse orizzontale e in che posizione potrebbe lavorare un motore e andiamolo a vedere dal grafico accanto. Per esempio, questa X che vi ho fatto qui, che è il punto minimo, sicuramente sarà il punto ad esempio di utilizzo per esempio in autostrada a regime costante dove si avrà sicuramente un basso carico e una temperatura dell'olio normale, media e appunto qua si cercherà in questo range di utilizzo magari prolungato di avere un regime minimo di questo tipo. Se c'è un caso in cui si potrebbe sconfinare qui o comunque in questo range qui di attrito misto, attrito secco ed è il caso di avvio a freddo. Ma avvio a freddo allora, intanto è un discorso che dura pochissimo, pochi decimi secondo, millesimi di secondo. Perché l'avvio a freddo? Perché
l'olio motore sarà scarico completamente nella coppa. Quando accendiamo la pompa dell'olio dovrà creare pressione e mandarla in circolo in tutti gli accoppiamenti che prevedono una lubrificazione del motore, e ci metterà comunque qualche frazione di secondo prima di arrivare al regime. Si stima infatti che gran parte dell'usura durante l'intera vita. Piccolo intoppo tecnico dovuto al caldo, riprendiamo subito. Sostanzialmente si stima che la gran parte dell'usura che avviene in un motore a combustione interna nell'arco intero della sua vita avviene proprio negli avvii a freddo ripetuti. Questo appunto per quello che ho detto prima, proprio a freddo la protezione che dà l'olio, che è scolato tutto in coppa, è veramente minima in quella frazione di secondo, e per lo più dipende dalla reale qualità degli additivi presenti nell'olio. Lì l'olio può fare una notevole differenza. Vediamo un'altra casistica interessante che si avvicina al caso di utilizzo per esempio della mia vettura, ovvero un'auto che è turbocompressa, quindi ha notevoli sforzi sul pistone, sulla biella, quindi sulle bronzine, e ha anche una mappatura elettronica alla centralina, quindi ha più coppia, 100 Nm in più rispetto all'originale. Mantenendo la specifica dell'olio originale, cosa succede al numero sull'asse delle ascisse di questo grafico? Andiamolo a vedere. Sostanzialmente abbiamo quindi tre parametri. Viscosità. La viscosità, per esempio, consideriamo un olio caldo, per esempio a 120 gradi, quindi la viscosità scenderà parecchio normalmente nell'olio. La velocità magari a medi regimi, massima coppia, quindi la velocità è una velocità media, e il carico è molto alto perché sono più 100 Nm rispetto all'originale. In questa casistica qui, questo numero tenderà la viscosità a essere più bassa perché la temperatura è alta, la velocità è media, il carico è più alto di quello originale, quindi al denominatore farà sì che ci si sposterà pericolosamente da questo lato, e si potrebbe in queste condizioni sconfinare un po' da questo lato qui. Quindi è importante valutare attentamente in caso di tuning l'olio da installare, da mettere all'interno del proprio motore, d'accordo col proprio preparatore, però poi vediamo un po' di specifiche successive. Quindi comunque questo è un grafico fondamentale per farvi capire che per motori standard, condizioni operative standard, attenetevi alla specifica di fabbrica, perché sicuramente sarà nel range di minimo attrito e protezione garantita in qualunque condizione operativa standard. Mi collego ora a un altro discorso. Ho pubblicato una mia newsletter, quindi se non la seguite iscrivetevi, vi arriveranno per email i miei articoli che non trovate neanche qui magari su YouTube. Ho pubblicato una newsletter dove vi racconto per filo e per segno come ho scelto il nuovo olio della mia macchina, questa Ford Focus ST mappata. È molto interessante, sono andato molto a fondo perché è una scelta che ho maturato veramente con tante ore di analisi nell'arco di un paio di mesi. Quindi ci tengo, insomma, se la leggete iscrivetevi, fatemi sapere, vi lascio il link qui sotto in descrizione, sia all'articolo sia all'iscrizione della newsletter eventualmente, se vi piace. Abbiamo parlato fin troppo di tecnica di oli, andiamo a vedere di lubrificazione, andiamo a vedere invece come è fatto un olio. Da dove voglio partire? Da come è composto un olio, ovvero la base dell'olio. Intanto circa il 75% dell'olio è composto dalla base, dalla sua base, ottenuta mediante vari metodi. Un 25% circa dagli additivi, che poi possono essere sostanzialmente degli incrementi di viscosità, detergenti dispersanti per evitare morchie, schiume, robe di questo tipo, ceneri, additivi antiusura, appunto quelli che vi dicevo prima che fanno la differenza in avvii a freddo, in situazioni limite, e poi antiossidanti, insomma ci sono veramente una marea di additivi nelle formulazioni di oli moderni, sarebbe impossibile elencarveli tutti qui, comunque sarebbe andare ad analizzare ogni olio nel dettaglio, non è fattibile. Quello che vi posso dire invece è la base dell'olio, che veramente ha un'influenza notevole sulla qualità dell'olio stesso. Ci sono appunto varie basi, gruppo 1, gruppo 2, che sono quelle più scarse, diciamo, a livello tecnico, la gruppo 3, che sono quelle più diffuse,
Ad esempio, quando vi dicono olio sintetico, 100% sintetico, ma non vi dicono che base stanno usando, mediamente si trovano in gruppo 3. Non è un olio scarso di per sé, però ci sono formulazioni migliori. Poi ci sono le gruppo 3 Plus, in questo caso vi nomino quella di Shell, la Shell Plus, perché è un olio ricavato dalla cracking del metano, insomma diciamo, una metodologia leggermente diversa, leggermente superiore alla qualità delle gruppo 3. E infine ci sono le ultime due, quelle premium, ovvero la base 4 PAO, polialfolefine, e infine le gruppo 5, quelle degli esteri. Qui si va in ambito, in genere, ambito racing. Cosa fa una base? Fa sì che l'olio mantenga le sue proprietà meccaniche, fluidodinamiche, le sue proprietà antiusura, di stabilità, di HTHS, tutti i parametri che poi vediamo dopo, li mantenga senza l'utilizzo di eccessivi additivi, modificatori di viscosità o altri additivi. Sostanzialmente un olio che di suo, più si va sopra con le basi fino alla gruppo 4, di suo è già più stabile. Quindi perché è importante? Perché questi additivi che si inseriscono nell'olio a lungo andare in certe condizioni si possono andare a distruggere o comunque a diminuire la loro efficacia, quindi nell'utilizzo, via via con l'utilizzo nel tempo di quell'olio prima dell'intervallo di manutenzione si andranno a diminuire parecchio le capacità dell'olio in termini di lubrificazione, sicurezza e di protezione dall'usura, ed è fondamentale questo. Quindi dovete sapere che olio mettete. Se scegliete un olio generico gruppo 3, ad esempio i più diffusi, dovete sapere che comunque sarà importante effettuare intervalli di manutenzione molto regolari e più frequenti rispetto magari a un gruppo 4 di polialfolefine, che manterrà le proprietà molto più a lungo del tempo in maniera molto più stabile. Quindi non è meglio in assoluto, dipende anche dall'uso che ne fate, ma dovete essere consapevoli. Poi le gruppo 5, ovvero quelle degli esteri, è un discorso a parte, perché sono molecole polari che in qualche modo, in un certo modo, con un'attrazione polare si legano proprio quasi come se fosse un legame magnetico, non lo è, alle superfici metalliche dei componenti, mantenendo appunto un leggerissimo strato d'olio anche quando l'olio a freddo cala in coppa, quindi dandovi una grandissima protezione anche quando l'olio è molto fluido a temperature elevatissime o per esempio negli avvii a freddo. Adesso che abbiamo affrontato questo argomento, forse è un po' più chiaro come andare a scegliere un olio, quindi cercate oli che vi diano la trasparenza sull'utilizzo delle basi, sulle basi che utilizzano. Questo dal mio punto di vista è fondamentale. Se vi cito marchi qui all'interno di questo video non mi stanno pagando, assolutamente no, questo video è totalmente non sponsorizzato da nessuno. Per esempio Ravenol vi dice con molta trasparenza la sua formulazione. Ad esempio, qui lo dice chiaramente che è un multigrado a base PAO, in tecnologia SVO. SVO è una tecnologia proprietaria, ma PAO sono le basi migliori del gruppo 4 polialfolefine. Detto questo, passiamo alla specifica più importante, la gradazione SAE. Qui ho fatto in realtà già un video sul mio canale, quindi in realtà ve lo linko qui in descrizione e non vado troppo oltre. Sostanzialmente la formulazione 5V40 ad esempio vi identifica il primo numero la gradazione a freddo, winter, e il secondo numero la viscosità a caldo, ovvero in temperatura di funzionamento. Vi faccio vedere in realtà un grafico per farvi capire perché non ha senso a volte andare a cambiare la viscosità. Questo grafico qui in linea gialla vi ho riportato appunto un olio, per esempio l'olio standard di una vettura che esce di fabbrica dichiarato dal costruttore l'utilizzo di un olio 5W30. All'aumentare con la temperatura vedete che la viscosità diminuisce, parte dalla viscosità massima a freddo e la temperatura massima via via una curva di questo tipo. Se lo confrontiamo con un olio che ha una specifica per esempio 10W30, la viscosità a caldo arriverà allo stesso punto iniziale della curva gialla, perché la viscosità a caldo è uguale, più o meno 30 e 30, il range sarà lo stesso, diciamo, mentre la viscosità a freddo sarà più alta di quella prescritta di serie, quindi si ha una condizione operativa di funzionamento diversa da quella originale, quantomeno finché la temperatura via via
non aumenta. Al contrario, se partiamo da un olio 5W20 si avrà la stessa identica viscosità a freddo, ma man mano che la viscosità la temperatura dell'olio aumenta, si avrà una divergenza di viscosità verso il basso. E quindi cosa si capisce da questo schema? Che andare oltre l'area di funzionamento prevista dal costruttore, che è questa che vi ho evidenziato in giallo, che è quella compresa tra la viscosità di un olio 5V e una viscosità a caldo di un olio 30, e andare oltre con il numero iniziale, quindi il 10V ad esempio qua, vi espone al pericolo a freddo di avere un olio troppo viscoso, ad esempio qui in questa zona qua, quindi siete fuori da questo punto di vista quantomeno fino a più o meno qui, temperature fredde. Se andate con un olio più basso, con il numero a caldo più basso, ad esempio un 20 invece di un 30, sarete fuori specifica man mano che l'olio si riscalda, quindi più o meno in questa parte qua, andando con una viscosità che è più bassa di quella prevista dal costruttore, che può essere molto pericoloso perché vi ricordo la viscosità sta qui, quindi ci si espone al rischio di andare in questa zona qui di attrito limite, quindi creare usura, creare danni. Quindi questo è fondamentale, sceglierlo con criterio, cioè non vi allontanate se non per casi specifici veramente rari da queste specifiche qui, dai gradi di viscosità previsti da casa madre. È sempre una pessima idea, se non sapete quello che fate, variare questi gradi. Dopodiché, ultimo appunto, ci sono le formulazioni, le specifiche di qualità dell'olio, che sono specifiche che sono date dagli istituti petroliferi, diciamo, europei, sono le specifiche per esempio ACEA, o le API SPSN dell'American Petroleum Institute per gli Stati Uniti, e sono specifiche di qualità che, diciamo, danno degli standard, dei range per ogni parametro tecnico in cui quell'olio deve stare per avere quella specifica. Oltre di queste ci sono le specifiche OEM, cioè le specifiche dei costruttori. E qui per esempio ne faccio vedere una sul sito Ford, ci sono riportati i libretti di uso e manutenzione, e qui vedete per esempio la specifica Ford Castrol Magnatec VSS M295A50A, che è quella prevista da Ford per esempio per la mia vettura, il 2.3 EcoBoost in Europa. E ve lo dice, questa è una specifica Ford, quindi dovete andare a cercare un olio di qualunque marchio in realtà che produca però un olio con questa specifica, così andate veramente sul sicuro, perché a questa specifica corrisponde anche la gradazione, 0,30 in questo caso. Ma comunque se avete questa specifica qui e in emergenza non trovate un olio con questa specifica, comunque potete optare per un olio come dice qua con la stessa gradazione 0V30, sai che vi dicevo prima, con specifica generica europea ACEA C2, è più o meno equivalente come tipologia di olio ammissibile all'interno di questo motore. Non andate su specifiche diverse senza sapere al solito quello che fate. Come vi avevo promesso all'inizio del video, concludo con una serie di parametri tecnici che è importante diciamo, osservare nelle specifiche dei produttori di olio per fare una scelta veramente di fino. E ve li faccio vedere senza allungare troppo il video. Se vi interessano nel dettaglio questi parametri, in realtà lasciatemi un commento così magari li approfondisco o nella mia newsletter o in un altro video specifico. Vi faccio vedere come trovare una specifica tecnica, per esempio sempre sul sito Ravenol c'è la descrizione dell'olio, la scheda tecnica diciamo generica, ma qui potete andare a vedere la scheda tecnica reale, ufficiale. La zoom un pochettino e qua vi dà tutte le indicazioni, tutte le approvazioni, ACC3, APSN sono quelle generiche, tutte le approvazioni OEM, quindi accettabili da vari costruttori di motori per quest'olio qui, e le tecnologie, l'applicazione, la descrizione dell'olio, la base in questo caso, polialfolefine full synthetic multigrade oil, e dopo se scendete un po' ci sono appunto le specifiche tecniche. Cosa andare a guardare? Viscosità a 100 gradi per un olio, diciamo, con specifica per esempio a caldo 30 e più o meno deve stare in un certo range che non può variare troppo. Idem per quella a 40 gradi, cioè a freddo, se il numerino è 0W, più o meno ci sarà un range accettabile per questo
parametro. Dopodiché Viscosity Index indica la stabilità dell'olio e la viscosità tra freddo e caldo. HTHS è un parametro fondamentale che vi esprime la capacità, la viscosità dell'olio in condizioni di high temperature and high shear, cioè ad altissima temperatura, 150 gradi, ad altissimo sforzo di taglio, high shear. Cioè vi dice le capacità dell'olio di resistere bene in condizioni di alto carico che tenderà a rompere il film lubrificante e temperature di funzionamento molto alte, ovvero tutte condizioni super stressanti per un film lubrificante che vanno a portarvi verso sinistra su quella famosa curva di Strybe, quindi verso regime di lubrificazione misto, addirittura secco. E questo HTHS in realtà è determinato dalle specifiche dell'olio. Un C3 avrà un range di HTHS, un olio C2 avrà un altro range e così via. Un altro parametro molto importante è il NOC volatility, per esempio quest'olio ha un NOC molto basso, è un test standardizzato che vi identifica la volatilità percentuale dell'olio durante il suo utilizzo. Più è basso questo parametro, più significa che l'olio tenderà meno all'evaporazione durante l'intervallo di utilizzo tra un cambio e l'altro, e quindi vi garantirà appunto per esempio un minor consumo d'olio, ma anche meno inquinamento dell'olio, meno morchie e così via. Flashpoint molto importante è la temperatura sostanzialmente alla quale l'olio brucia, sostanzialmente creando morchie, creando detriti, creando ceneri e appunto consumandosi e andando a distruggersi completamente. In questo caso è molto alto perché un olio di altissima qualità, 244 gradi, è molto alto. TBN è la riserva alcalina dell'olio, un altro parametro abbastanza importante che vi dice la riserva alcalina, ovvero quanto l'olio è in grado di neutralizzare gli acidi presenti all'interno del motore che si generano dalla combustione del carburante. Più questo numero è alto, meglio è, perché diciamo che consente di resistere meglio all'aggressività della combustione, dei vapori di combustione che inevitabilmente possono finire all'interno del circuito dell'olio attraverso le fasce elastiche. E ultimo parametro, forse, le ceneri, sì, questo qui è fondamentale se avete un'auto con filtro antiparticolato, sia benzina che diesel, e catalizzatori trivalenti. Ceneri troppo alte possono intasarvi i filtri antiparticolato, andare a un loro consumo, intasamento prematuro. Infatti ci sono delle specifiche, per esempio questo era un olio ACEA-C3, ha una specifica appunto di ceneri che non devono superare lo 0,8 percentuale perché sono oli compatibili con filtri antiparticolato e sistemi di abbattimento degli inquinanti. Bene, vi ripeto, non mi sponsorizza Ravenol in alcun modo, sono molto trasparenti nelle schede tecniche, mi piaceva farvelo vedere. E vi ho parlato veramente troppo, lasciatemi un commento per farmi sapere cosa ne pensate del video, se volete approfondire qualche altro argomento. Vi ricordo di iscrivervi al canale per supportare il mio lavoro di divulgazione, vi assicuro che questo è stato un lavoro molto intenso, molto impegnativo, e vi ricordo sempre di iscrivervi alla mia newsletter per rimanere aggiornati e leggere chicche e cose che non vi racconto qua su YouTube. Ciao e alla prossima, al prossimo approfondimento.